Pablo Neruda Il giorno di Capodanno Il giorno di Capodanno, il primo giorno dell'anno, lo distinguiamo dagli altri come se fosse un cavallino diverso da tutti i cavalli. Gli adorniamo la fronte con un nastro, gli posiamo sul collo, sono agli colorati e a mezzanotte lo andiamo a ricevere come se fosse un esploratore che scende da una stella. Come il pane assomiglia al pane di ieri, come un anello a tutti gli anelli, la terra accoglierà questo giorno dorato, grigio, celeste. Lo dispiegherà in colline, lo bagnerà con frecce di trasparente pioggia e poi lo affolgerà nell'ombra. Eppure, piccola porta della speranza, nuovo giorno dell'anno, sebbene tu sia uguale agli altri, come i pani a ogni altro pane, ci prepariamo a viverti in altro modo. ci prepariamo a mangiare, a fiorire, a sperare. grazie a tutti. audi .